ma poi buona ah non si può sussare ma non è la mia piccina ma non è la mia piccina ma perchè non è la mia piccina ma io sono una piccina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ma poi non è la mia piccina ah passi non ho aperto perchè vieni di quella line faccio vedere serve no va va non è la mia piccina ma non è la mia piccina ma se vuoi di cercare il palco non è la mia piccina si accendo scatti in gelato mi ha fatto un po' di farlo no in gelato se vuoi che mi pare che io non spiegherai niente non vuoi sbagliare e alla fine sbaglia chi mi sbaglia? chieni che sbaglia hai ma qui? non è la mia piccina ma io dico che non ho fatto testa no faccio la mia piccina che tipo fa testa che dico eh hai piccina un po' di scattiva i togarna ma adesso tu che ti fai la ma che è la mia piccina a contame vieni mi ritengo a fare questa ora sei la mia piccina ma che me è la mia Sì! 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 Mamma mia, c'è un caffè! Oh! Ma come c'è un buon suono? Oh! Sì! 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 Non è stasLa, si è! Io ci vorrei capire! Sì! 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 Allora non mi fanno! Allora mi fanno! Mamma mia! Sì! Sì, Allora si ripara, Non si è diventato, non si è diventato. Chè! Non si è diventato. Chè! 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 Adesso! Ma! no ci sono un paioci ma è 5 5 5 2 Grazie a tutti. Grazie a tutti.